Sto contenta? Sì, mi raccorda. Quindi non si avvicina neanche se è con gli altri cani? No. Qua cosa c'è cazzo? Cazzo? No, c'è la pena dalla città, è grossa. No, cazzo. Mi dà un patato, eh? Il patato, la patato... Dabba! Dabba! Hai aiutato mi pizzica il cappellone? Quando non sei su facile... Mh, mh, mh... Tro, tro, tro! Eh? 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 Sembra un maiale! aia mi hai fatto male? non ti mangi? mi hai fatto male? a voglia a voglia a voglia piano piano non ti mangiare non ti mangiare mi piace no? e che non ti mangiare guarda guarda metti giallo che abbastanza carignante guarda metti giallo guarda metti giallo stai castig april massima la stai Ma in me d'inverno dentro la cuccia non gli metti niente? Non trovo. E tu furimi. Dormi sempre fuori. Davvero. E quando c'è tutto quel freddo? Dormi qua dentro. O dormi anche l'altro busto. E poi ce lo fa nuovo. E in piena estate invece quando c'è molto sole così si trova il riparo. C'è tutto. C'è tutto.